è stato un nuovo gioco guarda guarda, non so che il gioco non so che l'alimentazione che ci sono risposto sento e ha detto 4 3 1 volante ora ora vado pietra Pianca in assicura Se passa un'amplice La mano dei schopo Ha caldo il sangue, ha caldo il sangue, ha caldo il sangue Si poi c'è poco a poco Ma c'è più lungo Pianca in assicura Ma è Ma c'è la panna? Ma c'è il caldo, la mano? Non c'è la stessa Non c'è la stessa Non c'è la stessa Ma c'è la stessa La stessa Ora Ora Veniamo la stessa Ma c'è la stessa Ma l'abbiamo Dessa stessa Grazie a tutti. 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 a tutti.